Buongiorno signori, siamo in diretta da New York per trasmettere la prima tappa della maratona. Ecco, sta passando ora in terza posizione l'atleta italiano Belindo Bordin. Belindo, Belindo, come si sente? Cosa vuole che le dica? Mi alza le 6, dalle 7 e le 9 mi eravo, dalle 10 alle 12 bevo vino, dall'1 alle 2 mangio, dalle 2 alle 6 bevo vino, se una vita è sacrificio! Grazie. In quarta posizione sta passando ora l'atleta spagnolo Diego de la Vena, detto Cid dell'Andalusia. Guardate la cattiveria, la brutalità, la crudeltà. Cid, Cid, come si sente? Aquilotto, Aquilotto d'Andalusia. Ma vabbè, in seconda posizione si è portato ora l'atleta italiano Pizzibutti Giovanni. Manca un chilometro e sempre Pizzibutti. Non resta quel chilometro e ancora lui. C'è l'ultimo chilometro, manca ancora un chilometro, un solo chilometro, non resta quel chilometro, ecco l'ultimo chilometro, c'è solo un chilometro, manca un chilometro, ancora un chilometro. Oh, è cacchio un chilometro, quanto finisce? Scusi, mi sono lasciato bene, sempre in terza posizione c'è il nostro campione Belindo Bordini. Belindo, Belindo, come si sente? Cosa vuole che le dica? Mi alza alle 6, dalle 7 alle 9 mi alleno, dalle 9 alle 10 mangio, dalle 10 alle 12 bevo vino, dall'1 alle 2 mangio, dalle 2 alle 6 bevo vino. Sei un abito sacrificio! L'altra volta. Ecco, ma è prima, è prima, tagliate traguardo Pizzibutti Giovanni. È arrivato primo, bravo Pizzibutti, bravo, bravo, bravo. Senta, senta Pizzibutti, vuole salutare qualcuno a casa? Suo padre, sua madre, suo fratello, suo zio? No, papà e la mamma sì, ma non ce l'ho il fratello. Sì, è uguale, uguale, c'è qualcuna a casa che la sta vedendo, il nonno, la nonna, il fratello, lo zio, sì. No, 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 il fratello non c'è però. Sì, d'accordo, mi interessa se è uscito, però si fa per dire, sì. Non è che è uscito, non ce l'ho il fratello. Sì, va bene, d'accordo, vuole salutare qualcuno, papà e la mamma sì. No, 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 non ce l'ho, il fratello non ce l'ho. Sì, non ce l'ha, senta, ma che cacchia me ne faccia mai che non ce l'ho il fratello?